e allora salve a tutti e benvenuti buon martedì Lugiano si diceva una volta né di Venere né di Marte né ci si sposa né si parte ma Ritornelli può partire e come può partire pensa che oggi partiamo addirittura con Biagio Antonetti e alla fisarmonica il nostro super Massimo Tagliata due big due poi avremo Rossella Ferrari Casanova e poi avremo Gianni Meccia la patatina grandissimo Gianni Meccia mio carissimo amico Luciano Nelli e Paola Veloni il barcarolo romano Vogueva tanto successo ha avuto questa canzone Vogueva soprattutto anche questo inedito sulle mari meraviglioso nella rubrica Vita e Cantare vedremo che cosa succederà non lo so e poi conosciamoli meglio e poi termineremo con Francesca Mazzucato scusate se è poco puntatona puntatona allora Paola io direi di partire con Biagio Antonacci con appunto questa magica fisarmonica del nostro super Max Tagliata un titolo che hanno tentato un po' di copiare però perché dunque lei lui e lei ho visto lei che bacio a lui mi ricorda qualcos'altro ma questa viene prima però molto prima ok Allora partiamo alla grande con Biagio Antonacci vai però ha sempre qualcosa da fare e studiare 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 come fa lei preferisce lei per vivere lei preferisce lui per crescere lei tutto il giorno ad insegnare e la notte la passa da sola e né lui né lei la consola cosa c'è c'è che non ti viene da mangiare lo stomaco è una casa sempre vuota sai che devi scegliere ma puoi morire sai che devi viverli se vuoi capirmi lei lei quando pensa al sole pensa a lui lei quando piove piove si ama lei lei si vorrebbe vergognare mentre invece mentre invece si vive si lascia lentamente portare a cercare lui e lei sai che sai che quest'estate resti solo sai che lui ha smesso di studiare e quindi torna giù in Sicilia e per sempre e si fa vacanze dove non c'è e vedi come vanno le cose in questa vita a te sembrava di poter decidere per noi ma e lui e lei avrebbero capito e lascia che il destino ti abbia anticipato grazie a tutti Proseguono i ritornelli alla grande con Rossella Ferrari e i Casanova e tra l'altro io li ho tenuti a battaglia veramente alla grande una bellissima edizione che è Casanova che Ray Giardini tiene veramente alla grande musicalmente Andrea Marangu e allora partiamo tornerò a casa mia vai Rossella per strade vuote cercherò un po' di vita e pane tornerò tornerò riporteremo il sole in questa pioggia che va ci troveremo a rifare l'amore chissà tornerò tornerò terra mia tornerò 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 a casa mia tornerò tornerò racconterò alla mia gente brinderò col vino al vento tornerò tornerò ritroverò il sapore di questa mia libertà ci troveremo a rifare l'amore chissà tornerò tornerò terra mia tornerò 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 a casa mia scalando montagne in salita sognando com'è la mia vita tornerò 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 terra mia tornerò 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 a casa mia Revival VIP, vediamo che cosa ha preparato la nostra redazione per oggi alla grande Patatina di Gianni Meccia Video originale del 1961 Gianni Meccia, scomparso lo scorso 9 aprile è stato un cantautore, paroliere, compositore discografico italiano 63 anni fa, nel 1961, ha debutato al Festival di Sanremo con il brano Patatina scritto con Franco Migliacci e cantato con Vilma De Angelis pur non arrivando in finale, il brano ottiene un vasto successo di pubblico ed è ancora oggi molto popolare per la sua vena ironica e leggera la canzone pone ironicamente il focus sul nostro tubero preferito un tiepido raggio di sole, frugando nel verte dell'orto, trovò una cosina piccina così patata, patati, patatina come te è un po' uno scioglilingo alla grande, lui ha sempre fatto delle canzoni un po' comiche, un po' così doppi sensi, un po' allusive diciamo una bellissima che faceva tratti al mio cuore così come fosse un barattolo il match elegantissimo, lo ricordo con i super quattro uno dei super quattro sì, sì, sì e allora Revival Vip All'alba di un giorno d'aprile, un tiepido raggio di sole frugando nel verde dell'orto, trovò una cosina piccina così patata, patati, patatina come te bambina piccolina, patatina col naso piccolino, patatino tu come nelle pavole sei nata sotto un cavolo tra ciuffi di prezzemolo, sei nata bambina piccolina, patatina col naso piccolino, patatino in un mattino limpido, coi galli che cantavano e i fiori che sbocciavano, sei nata patata, patati, patatina come te, patata capelli di colore biondo grano e gli occhi di colore cer sereno due piccole manine di velluto in un minuto sei nata tu bambina piccolina, patatina col naso piccolino, patatino in un mattino limpido, coi galli che cantavano e i fiori che sbocciavano, sei nata patata, patati, patatina come te da una festa di piazza veramente alla grande abbiamo presentato, voga e va, il barcarolo romano richiestissimo, devo dire, ce la richiedono sempre poi grande, voga e va, alla grande allora per voi, il barcarolo romano, voga e va si è vero fiume che è tutta la pace fiume affatato e fammela trovà fammi trovà, fammi incontrà tutta la pace del mondo che c'è fammi trovà, fammi incontrà tutta la pace del mondo che c'è cantare così voglia e va, sul fiume affatato che scivola voglia e va voglia e va e quando canta sei sempre E' un mese passato, da quel giorno che io dissi a mi me, questo amore è ormai tramontato, lei rispose lo vedo da me, sospirò e poi mi disse al mio cuore, io però non mi scordo di te. E' corso e appresso ma nulla rivai, la cerco ancora e non la trovo mai, si è vero fiume che tu dai la pace, mi sto perdito e fammela trovare. Tutti! E' una carova controcorrente, e quando canta le cose di sempre, si è vero fiume che tu dai la pace, che il fiume affatato e fammela trovare. Voga e va, sui fiume affatato che scivola, voga e va, voga e va. E quando canta sei sempre, voga e va. E allora dopo poco e va, sai che facciamo? Siccome sarebbe il momento di vita è cantare, quindi noi dovremmo cantare, però invece di mettere dentro un'altra canzone io andrei proprio a cantare. Ah, seguiamo l'onda è proprio di dire, no? Seguiamo l'onda, va bene. Del fiume affatato. E allora, vita e cantare. Allora, vita e cantare. Dai, andiamo Paola, vai. La vita e cantare, cantare insieme per tutti noi. Voga e va, sul fiume affatato che scivola, voga e va. Fa' un'altra volta. Dai. Voga e va, sul fiume affatato che scivola, voga e va. Vita e cantare, alla grande. La vita e cantare, cantare insieme per tutti noi. Dai, dai, dai Paola. Dai che l'artista è arrivato. Andiamo a conoscere meglio l'artista di oggi e allora io faccio partire la sigla. Sigla, conosciamoli meglio. Gianni Drudi è ritornato a Furor di Popolo a Ritornelli. Gianni. Grazie, grazie. Ben ritrovato. Splendente. Grazie. Splendido, splendente. Splendido, splendente. Senti. Che sono rimasto all'estate. Tu sei. Siamo in autunno però sai. Un ragazzo della riviera. Perché qui abbiamo fatto nascere questa canzoncina qua. Vedi, vedi, vedi. Questa canzone che tiene botta dagli anni. Dagli anni 1988. Dall'88, ma già prima. La cantiamo più tardi. Prima Gianni Drudi, insomma, calcava tutti i palcoscenici. D'Italia e del mondo e le tv. Allora, in questo disco c'è un brano nuovo che è uscito quest'estate 2024. Siccome c'è un po' di crisi, no? Allora i ragazzi adesso fanno una pizza in due, per esempio. Vanno al mare, si mettono uno davanti all'altro, perdono una pizza e se la mangiano. Allora cosa succede? Che le gambe della ragazza si toccano con quelle del ragazzo. E allora diventa una pizza in due, le mie gambe tra le tue, tu davanti a me. Ma che bello cosa c'è, cosa c'è? Una pizza in due. E questo è Gianni Drudi con una pizza in due. Ma il tuo piatto favorito, Gianni, qual è? Ah, la pizza mi piace molto. Molto, però da solo in due. Noi che siamo romagnoli. Da solo in due. Ma è sempre bella la compagnia, il bicchier di vino, no? Certamente, una bella cena. Senti Gianni, chi sei adesso tu, alla tua età? Adesso io sono un nonno, un nonno. Guarda, guarda, ho un cd che c'è il mio nipotino che si chiama Lucio e ha tre anni che l'abbiamo festeggiato l'estate. Un nonno strepitoso. Un nonno strepitoso, sì. Che cosa insegna Lucio? Lucio è un ragazzino, un bambino che, così, quando sento che canto, viene lì a cantare con me. Vole le canzoni, il treno, fischia il treno, tutti gli animali, tutto lo so. Conosce tutte quelle canzoni lì. Il degno di pote. Poi balla il ballo del pinguino, ciappa la galena. Perché vediamo veramente chi ha creato i balli di gruppo. Oggi, invece, ci maniamo una bella pizza in due. Dai, che ci vuole. Dai, Gianni Drudi. Per voi, amici, a Ritornelli. Sole, mare, pizza, una ragazza pazza. Sento nell'aria un caldo che sta in Africa. Sole, mare, amore, ci metto tutto il cuore. Ma di più bello al mondo cosa c'è? Cosa c'è? Una pizza in due. Le mie gambe tra le tue. Tu davanti a me. Di più bello cosa c'è, cosa c'è? Una pizza in due. Le tue gambe tra le mie. Tu davanti a me. Io davanti a te. Di più figo cosa c'è? Cosa c'è? Di più figo cosa c'è? Di più bello cosa c'è? una bella cumbia ce la fa ascoltare ce la fa ballare Francesca Mazzucato Francesca Mazzucato prodotta dalla ABI Record ed è io ti aspetterò dove? anche noi Francesca ti aspettiamo qui a Ritornelli vieni a trovarci ok vai Francesca mi abbandono il vento dei ricordi mentre soffia via le nuvole qui dove ti ho dato la mia vita il mio cuore, la mia pelle qui dove ho sognato di una casa e dove tu mi hai detto addio qui io ti aspetterò io sarò qui e ti aspetterò e se tu non verrai saprà bastarmi la mia fantasia e la speranza che tu prendi idea io ti aspetterò qui dove cammino per cercarti perché è qui che ti ho trovato qui dove incontrai il tuo primo sguardo ora volti le tue spalle nella lunga danza nella lunga danza di una notte ci sono prese la mattina ora vedo il sole tramontare io ti aspetterò io ti aspetterò io sarò qui e ti aspetterò e se tu non verrai saprà bastarmi la mia fantasia nella speranza che tu cambi idea io ti aspetterò io ti aspetterò nella speranza che tu cambi idea io ti aspetterò con questo vi salutiamo grazie di essere stati anche oggi con noi alla grande alla grande alla grande a domani ci vediamo domani viva Ritornelli ciao Paolo ciao Luciano ciao Pola quanti ritornelli Grazie a tutti.